arrivo così facciamo un portiere. Oh. Io già apposta. Tutti i martedì. 50 km. Tutti i martedì. Oh, vai via, oh. Qui vale tutto subito. Insegnami, Non so. Guarda i miei cazzegni perché dopo che a casa cazzegni meno. Ciao, schida. Come insegnare adesso? Se c'è. Sì, sì, tag venga a te. Dobbiamo andassimo a YouTube a tutti. Vediamo le corde. Colore. Chi è quel bel biondino? Quel biondino nervoso lì. Non riuscivi a Vogliamo bloccare? la sera, vogliamo una. Oh, che è brugnato lì. Eravamo alla Nerina. È l'ultimo merito che ha dato il gol. Ho preso fuoco. Con alci natalizi. Oh, non riesco a riprendere più piano, Andate un po' più piano Una perché diagonale dall'altra. occasione, No, cioè, devi metterti più in là. bisogna che metti il La rallentatore. diagonale giusta. Bello. Bravo. Rollo! Non è da te. Era ora un Ma proprio adesso che ti riprendo. Interrompiamo le trasmissioni per problemi tecnici. E date la scossa. Che bestia. Un'altra schiena. Che frogna. Grande schiena. La palla non salta stasera. Chi è che gli ha dato la scivolina? Vai, Vai Tobia, che deve vedere meglio, che deve vedere due meglio. palline, vieni qua. Vai Tobia, guardami. Ultras. Ale tua. Ok, fa il tifo. Dai, ti avevo la bandiera. Due Fa il tifo, palline. Poi. Grande Toby. E cosa siamo, scusa? Ah, spareggio. Vantaggio. Speggio ring. Ah, camadosca bestia. Hai preso l'Ultras qua? Mi dai un 5? Dammi un 5, dai, dammi un 5, dammi un 5. Dammi un 5? Grazie. Dai ancora. Vado. Flambe, corre. Va bene? Che perrognato. Sono in difesa. Jonas. Jonas. Un flash. Non va più dentro, va. Slesniata. Cacca, bellissimo.